Hey, nothing you can say Nothing's gonna drain what you've done to me Now it's time to shine I'm gonna take what's mine Ma tu hai Winston, Andrea, sì Sì Che c'è un Torjan nemico Al nostro spawn Vederlo in attacco è cosa rara Ma vedi quel ripere che dai one shot non muore? Eh sì, ma c'è la roba disegnata No, la vita è mia No, no, mi congerà Ti sa voglio, ti sa voglio L'elevato numero di munizioni Non ti fa porre nemmeno il problema della... Sì, sì Bella Ma dove stanno? Non li stiamo tenendo io e Gerry qui Guarda Gerry Sto devastando il mondo Ora se ci flancano siamo finiti Ah sì, ma l'ha copiata Andrea Ma no, non riesco neanche a sorpassare la porta qui Altro che flancare Dove la stai costruendo la torretta? In ultra poi Io? Non era la mia No, no, l'avversario Ti stanno tagliando me sta sta stronza No, vieni qui segnata Oh Bastion che cacchio ci fa qua? Eh non nemmeno l'ho visto ma ammazzato ma la menda Via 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 E' il Reaper che dice ho fame E' il Reaper che dice ho fame Faccio Ma da quando sono in serie io? No Ci sono io con te Andrea vai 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 Ottimo Ahah Danio ma mi stai prendendo in giro è vero? Mi riturra l'ultra lì Lo butto da casa Oh cazzo Ma che che sta costruendo la torretta qua? Ah il nemico infatti Cacchio di torretta hai costruito C'è qualcuno che sta cercando di flancare Uh Anzo Ora è andato sti indietro Stiamo facendo dei strani personaggi Ah no tutti Anzo ragazzi vi avviso Bene Prende per me Vieni qui Anzo Qua numero uno headshot Grande Eh ma infatti Anzo non sono headshot sono Ma adesso glieli faremo cambiare tutti A sti sgruffoncelli Doi credi di scappare? Sono riuscito a debbaffare Ah va preso Lì su Ah cretino Dove? Ah lo vado a prendere Oh occhio c'è un bastion sopra Andiamo subito a prenderlo Ciao bastion Oh sono in serie D5 No Reinhardt nooo Oh gli hai presi tutti mi sa eh Si C'è solo una Mercedes che è scappata Bravo Anzo scendi Ok dopo mi farò vedere quanto faccio Quanto faccio schifo con Anzo Dopo lo scelgo io Ok Guarda se no che stava Ah è D5 Ecco perchè non riusciva a prenderla in testa Diceo guarda se questa sconza Nooo No sono intrappolato Bella Attenzione ragazzi Si ciao Reinhardt C'è Fatank 2010 che ci fa la ultra Fatank 2010 Ok Andrea Ho finito il caricatore Sento un chancrat a spammare Anch'io ma non capisco dove c'è Ah è qua sopra Da sopra Preso Morto E' giustificato mille la troppa concentrazione Ma son da solo qua Mi sento su Bella Più facile che così non ho mai visto Oh Ma non hanno giocato 12-0 Non capisco Io 7-0 Ho trasportato solo il carico Vabbè trovero io 6.000 morti mi raccomando Eh voglia Tutti di là Vada tutti la sono città adesso Vada mi stava per addormentare Oh Troppo in avanti Vieni qui Scusami Andrea E' che quando uso Tracer Vado a destra e a sinistra Senza accorgermene Tranquillo Però adesso io dovrò andare a destra e a sinistra Perché qui Siete tutti da pushare Ecco C'è qualcuno dentro Bomba in buca son stramorto Eh Oh nooo Anche qui è meglio mettersi insegnato C'è un reaper che mi pusha Oh nooo Pensavo fosse nostra Cioè ne abbiamo due Mi hanno buttato in mezzo per questa è l'Overtime Tranquillo fatto io Oh no non abbandonarmi così Oh no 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 Eh dai però Cioè non sono riuscito a buildare la torretta in supercarica ero raga Ma che è sto gioco Poi dici che uno non si deve nervosire però Uh Genji Oh no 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 Preso preso Ottimo E' che stavolta ci sono io Per cavolo di High Nights Ma guarda è roba da matti però raga Cioè io in attime con l'attime t'attiva non sono riuscito a buildare la torretta in supercarica Ma che è sta stronzata Dovrebbe essere immediato Dovrebbe essere immediato Eeeeeee Ehehehehehe Eh vai è di dietro di me eh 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 Oh guardate Ma ancora Morite tutti John Bastion ci pensa Dream Nessuno perché Guarda quello ah Ah Vabbè io porto avanti il carico Bastion non è che Ah Guarda le basso lì per dove si è trasportato Ah Bastardo C'è ancora Bassion protetto dietro occhio Aia No Reinhardt quanta poca vita Mi ha addormentato Ho fatto suicidare Bastion Aia L'ha usata malissimo comunque Gli ho calato il martello Bella Un altro muori muori Ah sono in due ok Ma sono quasi belle le competitive Ma dico io Eeeh due ultra addirittura Headshotro a dog dai muori Dai con un filo di vita è rimasta quella Morta Che poi ti tebelcava ma a cagare va Eh basta E' rotto il cazzo Mi sono incastrato Mi sono incastrato No è arrivato road dog cazzo stavo vincendo da solo vai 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 Bella Ottima Sono tutti avanzati sti scemi Oh guardate che tiro a giro Non entra Ah strozza mi stavo avendo una palla proprio bellissima Piazzata Eccolo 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 Bello Guardate che pallone L'ha presa Madonna bellissimo Portiere c'è L'ha presa Stupendo E' vero E' vero E poi non pare questo Vabbè Guardalo È mio È mio È mio È mio Vai È mio Siamo un gol a testa Questo qui ha già la ultra Non mi viene addosso Vai vai Cosa vuoi fare Ok Dario vai vai attacco il muro adesso no millo no ne ho porto a passeggio vai vai no vabbè fatemi andare un attimo avanti che c'ho l'ultra dai no niente ok un gol a testa ci sta vabbè era più bello quello d'andrea ah sì sì ah millo eh beh c'è millo forse perché eri l'ultimo averlo fatto non lo so ah